Buonasera e ben ritrovati con l'informazione flash di New Sicilia e i principali titoli del pomeriggio. Nessuna opera sarà definanziata per pagare il ponte sullo stretto, ognuno la pensa come vuole, noi intendiamo andare avanti. Lo ha detto il ministro delle infrastrutture Matteo Salvini al question time alla Camera. Falso che il ponte esclude altre opere, stiamo investendo 23 miliardi di euro in Sicilia e oggi con questa mole di investimenti non fare il ponte non avrebbe nessun senso, ha aggiunto Salvini. I pomodorini di Pachino sotto la lente di ingrandimento dell'Unione Europea che segnala tramite l'Agenzia per la Prevenzione e il Controllo delle Malattie Infettive e l'Autorità per la Sicurezza Alimentare che è in atto un focolaio transfrontaliero prolungato di salmonella che vedrebbe i pomodorini siciliani come probabile fonte di infezione. Stai attento quando ti ritiri a casa, questa la minaccia ricevuta da Fabio Mancuso, sindaco di Adrano, comune del Catanese, durante una seduta del Consiglio Comunale da parte di un cittadino. Solidarietà da parte del Movimento per l'Autonomia di cui Mancuso è dirigente e dal presidente dell'ARS Galbagno. Il calcio con il Catania che dopo 2 vittorie interne con Salernitana e Benevento è pronto ad affrontare la trasferta con la Casertana nell'anticipo del 12° turno. Questo pomeriggio mister Toscano in conferenza pre-gara ha sottolineato come nessuna partita vada presa alla leggera. Il tecnico rossazzurro ha parlato di un gruppo unito con ancora un grande potenziale da esprimere. E chiudiamo con il meteo, torna il maltempo in Sicilia, nella giornata di domani infatti piogge e temporali si abbatteranno sull'isola, i litorali meridionale e ionico saranno maggiormente colpiti dai rovesci, soprattutto a partire dal pomeriggio. La Protezione Civile ha diramato allerta meteo gialla su tutto il territorio regionale. Ed è tutto per questa edizione, tutti i dettagli su queste notizie li trovate come sempre sul nostro sito www.newsicilia.it. Grazie per averci seguito e buon proseguimento di serata.